Ciao ragazzi e ben ritornati al mio canale. Allora, oggi andremo a parlare di una box BF di casa JB Woodworks, in particolare dell'Archefish. Questa qui. Ok ragazzi, andiamo a vederlo da vicino e a trarre le nostre conclusioni. Ok, rieccoci qui. Allora, la box ci arriva in questo foulard personalizzato. Adesso andiamo ad aprire. Ed ecco qui la nostra Archefish. Faccio una panoramica. Per farvi notare come è realizzata. Allora, la box, iniziamo la box e ci arriva il suo certificato. Ecco qui, Archefish by JB Woodworks, Mac Squonk Davis, made in white stabilized wood, Tob, 10 settembre 2017. Qui nel biglietto ci indica non usare resistenze sotto i 0,10 ohm, usare le batterie adatte in base al tipo di resistenza che abbiamo fatto, attacco 510, inserire il positivo verso l'alto, il Davis in voltaggio cut-off a 3 volts. Ok. E abbiamo il bigliettino della Cappi che ci viene data in dotazione. Quindi come boccetta abbiamo una Cappi da 6 ml. Ho già riempito di liquido. Adesso andiamo a vedere la box come è realizzata. Come potete notare è un legno stabilizzato, ma realizzato con la massima cura. Qui abbiamo il tasto del file, sempre realizzato in legno, stabilizzato, tubo in alluminio per l'incasso batteria, targhetta con il logo Woodworks e tazza con pin regolabile con filettatura sinistra dall'alto. Così. Il circuito che monta è un circuito proprietario, made in USA, circuito per circuito intendo il MOSFET, anche perché ci permette di arrivare a 0,10 ohm.
al contrario magari di altri che si arriva a 0,20, 0,25 ohm. Ok, sotto abbiamo il cap della batteria molto comodo. Fuori rischiato per una presa ottimale. Positivo verso l'alto, come già vi avevo detto. La cannuccia del positivo scende sino in basso, come si può vedere. Ecco qua. Ok. Come misure abbiamo in altezza 79 mm, spessore abbiamo 26 mm, 27, come larghezza abbiamo una massima di 47 mm ed una minima di 32 mm. Ok, adesso andiamo a inserire la nostra boccetta, la Cappi Compact. Ok, gli monterò un atomizzatore 0,33 ohm, monto il Gambit, batteria, positivo verso l'alto, in questo modo, e andiamo a chiudere. Prova di accensione. Come potete vedere, abbastanza reattiva. Squonk, bello preciso. Perfetto. Ok, passiamo alla prova di vape e alle considerazioni finali. Rieccoci qui ragazzi con la nostra Arcafish. Veramente un legno notevole. Prova di vape. Squonk. Che devo dire ragazzi? A me, io la sto usando da quando mi è arrivata. È veramente una favola averla in mano.
legno curato nei minimi particolari, anzi tutta la box è curata nei minimi particolari. Veramente un bell'oggetto, lo consiglio tranquillamente a chi ha la possibilità di poterlo prendere, a chi gli piace questo tipo di box. E niente, come sempre ringrazio gli amici fratelli Salzano di Vaporroom, concessionari per l'Italia, e che dire, è un buon lavoro che hanno realizzato i Evan Riple di GB Woodworks. Questo è tutto ragazzi, questo è il mio video. Se vi piace il video mettete un like, se non siete iscritti al canale iscrivetevi al mio canale. Un saluto a tutti e ciao da Davide. Subscribe to my channel, please.